Grazie Grazie Vai Giovanni Vai Giovanni Ehi Attaccati Attaccatevi Vai Vai Giovanni Vai Giovanni che arriva Bravo Giovanni Bravo Bravo Grazie Grazie vettete Ehi Ehi Tava000 6 Ma 2 1 60 Ehi Voi Bravo Ehi 3 Guerra S' Là Eh Ti Dio e chiesto Grazie! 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 Angolo, angolo! Ma bene, però! Dai! Dai Giorno! Dai! Dai Giorno! Dai Giorno! Non si muove. Grazie. Grazie! Legtumi te, ragazzi! Dai! Applausi! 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!